Non sto pensando a niente, e questa cosa centrale, che a sua volta non è niente, mi è gradita come l'aria notturna, fresca in confronto all'estate calda del giorno. Che bello! Non sto pensando a niente. Non pensare a niente è avere l'anima propria e intera. Non pensare a niente è vivere intimamente il flusso e il riflusso della vita. Non sto pensando a niente. È come se mi fossi appoggiato male. Un dolore nella schiena o sul fianco. Un sapore amaro nella bocca della mia anima. Perché, in fin dei conti, non sto pensando a niente. Ma proprio a niente. A niente.